Devo allungare i capelli perché questa via di mezzo non va bene. Non ti piace? No. Poi che cosa è successo? Perché sei tornata con i capelli corti? Una botta di Ti avevo testa. lasciato con i capelli lunghi, Molto lunghi. E poi all'improvviso l'abbiamo trovata così. Ovviamente ha cambiato idea. Sì, sì. Quindi già sai quante ciocche ti andrà a mettere? 160, 150, 140. Complimenti. Va bene, allora ci vediamo dopo per il risultato finale. Va bene, grazie. Come ti vedi? Benissimo. Quante ciocche? 210 ciocche. Mi raccomando, buona fortuna quando le farai a casa. Trattale con cura. Bellissime, morbidissime, non so se ve la ricordate, penso di sì. Ma un cambio look a 360 gradi si può dire.